buongiorno, le principali notizie. A Catania l'Air Show, spettacolo esibizione delle frecce tricolori che sorvoleranno il cielo del lungomare. L'evento verrà trasmesso in diretta su Telecolor a partire dalle 14:50. Resta in carcere la mamma che a Mister Bianco ha gettato dal terrazzo la figlia di 7 mesi uccidendola. Il gesto legato a problemi di fragilità della quarantenne per una crisi postpartum. A Monreale si stringe il cerchio attorno al secondo killer della serata che ha fatto 3 morti. Oggi corteo per chiedere più sicurezza. Incendio doloso a Palermo nel centro che accoglie i giovani disabili e con lo spettro autistico. Le fiamme hanno danneggiato la struttura sorta in un bene confiscato alla mafia. A Palermo il recupero del Beisan affondato ad agosto, è arrivata a Porticello la prima chiatta, il veliero tornerà in superficie entro fine mese. Nel naufragio persero la vita 7 passeggeri. Calcio, Serie B, Palermo in cerca di riscatto, oggi in casa del Cesena dopo la sconfitta con il Sud Tirol. Rosanero sesti ma ancora non hanno la matematica certezza di giocare i play-off. Serie C, oggi scattano i play-off, al Massimino arriva il Giuliano, Toscano dovrebbe confermare l'11 di partenza, visto a Potenza, unica eventuale alternativa, Quaini a centrocampo. Buongiorno e buona domenica a tutte e a tutti. Oggi alle 15 a Catania l'Air Show, spettacolo e esibizione dal vivo di aeroplani, comprese le frecce tricolori che sorvoleranno il cielo del lungomare. L'evento verrà trasmesso in diretta su Telecolor già a partire dalle 14:50. Sentiamo Simona Mazzona. Sullo sfondo vogliamo presentarvi un altro un programma ricco di spettacolo e innovazione, quello preparato per il grande evento di oggi sulla piazza Franco Battiato con l'attesissimo evento Catania Air Show. Si parte alle 15 e fino alle 19 gli aeroplani si esibiranno in diverse fasi, una formazione unica prima e in alcuni momenti le acrobazie del solista fino alle spettacolari frecce tricolori. Ieri le prove generali in vista dell'evento di oggi che richiamerà in piazza tantissimi curiosi, un'atmosfera gioiosa e frizzante che già si respirava durante le prove. Emozione e orgoglio di essere italiana. Spettacolare, emozionante. Veramente un'emozione spettacolare, soprattutto nella nostra città di Catania, ci voleva. Organizzato dall'Aero Club di Catania con il patrocinio dell'Aeronautica Militare e del Comune, l'appuntamento inaugura ufficialmente la stagione italiana delle manifestazioni aeronautiche. Tutto lo spettacolo verrà accompagnato da una colonna sonora tutta italiana. Quanti velivoli si esibiscono? Sono circa 7 display tra elicotteri, aeroplani e poi abbiamo il finale con Demosar e anche aeronautica militare con le frecce tricolori prestigiosissime. L'accesso alla manifestazione è gratuito e riservato esclusivamente ai pedoni. L'evento verrà trasmesso in diretta a partire dalle 14:50 su Telecolor. Resta in carcere la quarantenne che ha lanciato in strada dal terrazzo di casa la figlia di 7 mesi uccidendola nel centro storico di Mister Bianco nel Catanese. L'ha deciso il giudice per le indagini preliminari di Catania che, accogliendo la richiesta del procuratore aggiunto Sebastiano Ardita e del sostituto Francesco Rio, ha convalidato l'arresto della donna che ha ammesso le proprie responsabilità per omicidio volontario. Contestualmente il giudice per le indagini preliminari ha emesso nei confronti dell'indagata un'ordinanza di custodia cautelare in carcere. Il drammatico gesto è ritenuto legato a problemi di fragilità psicologica della quarantenne acuiti da una crisi postpartum che l'aveva portata a rifiutare la bambina. Lunedì i funerali della piccola Mister Bianco. È stato un catanese di 46 anni domiciliato a Siracusa, è stato arrestato dalla polizia per detenzioni a fine di spaccio di sostanze stupefacenti. Teneva 60 kg di droga, marijuana e hashish nella sua abitazione all'interno di 2 magazzini. L'uomo è stato rinchiuso nel carcere di Cavadonna. Adesso paura e sfiducia sono i 2 sentimenti principali a Monreale dopo i funerali delle 3 vittime della strage di sabato. Paura di nuovi fatti di sangue e sfiducia nelle istituzioni. E oggi si torna in piazza. Manlio Viola.
Non ci fidiamo dello Stato, non sappiamo se avremo mai giustizia. È una denuncia forte, dettata non solo dall'emozione, quella dei parenti delle vittime della strage di Monreale, una denuncia che ha avuto eco a margine dei funerali di Salvatore Massimo e Andrea, le 3 giovani vite spezzate in quella sparatoria. Ma la sfiducia e la paura affondano le loro radici in modo più profondo nella società monrealese. La tragedia infatti poteva essere prevista, forse evitata. Non era infatti il primo scontro fra palermitani e monrealesi. In altre occasioni gruppi di giovani si erano pesantemente insultati, qualche volta erano anche venuti alle mani. Niente di così grave però, ma gli episodi ripetuti potevano e dovevano essere un segnale di allarme. Adesso regna la paura, una paura che si è avvertita in occasione della fiaccolata di lunedì scorso, quando in tanti non sono scesi in piazza perché si era sparsa la voce che i palermitani erano tornati. I genitori così hanno tenuto i ragazzi a casa e ora il grido è comune. Dove erano le forze dell'ordine quella sera? Dove erano nelle settimane precedenti quando l'escalation è cominciata? Domenica sera a Monreale torna in piazza ancora una nuova fiaccolata per dire no alla violenza, per sconfiggere quella paura, per lanciare ancora una volta un messaggio e una denuncia. I modelli di questi ragazzi sono fiction come Gomorra e Mare Fuori, fiction che mitizzano il criminale. E su Instagram ci sono anche gruppi nei quali è possibile procurarsi armi con estrema facilità. Nessuno però vuole più metterci la faccia in queste denunce. Ma se lo sanno i genitori, come fanno a non saperlo le forze dell'ordine? È la frase che si sente ripetere nei bar, sulle panchine della piazza intorno alla fontana, dove però si vedono anziani e turisti, ma per ora pochissimi giovani. E sul fronte delle indagini, proprio sulla sparatoria, si stringe il cerchio attorno al secondo killer. Sarebbe coinvolto in un altro giovane originario del quartiere Zen di Palermo. A chiamarlo in causa sono 5 testimoni della serata che ha fatto 3 morti. Si tratterebbe di un giovane alto e magro con barba folta nera. Secondo gli investigatori i sicari potrebbero essere addirittura 3. Un telefonino è stato trovato da agenti della polizia penitenziaria nella cella del carcere di Rosarno, dove è detenuto per spaccio di sostanze stupefacenti il cantante Nico Pandetta, nipote dello storico boss mafioso catanese Turi Cappello. La perquisizione è stata eseguita dopo che la Procura di Catania ha aperto un'inchiesta sull'esibizione il 1° maggio al concerto del rapper Baby Gang, che prima di cantare con Italiano avrebbe fatto sul palco una videochiamata con il coautore della canzone, appunto Nico Pandetta. E adesso indagato per accesso indebito a dispositivi idonei alla comunicazione da parte appunto dei detenuti. È stata convalidata il fermo per i 2 aggressori. Ci spostiamo ad Augusta, nel siracusano, 2 aggressori dei vigili urbani. Sentiamo Francesco Aloi. Arresti domiciliari per il 46enne con precedenti, obbligo di dimora per il 37enne incensurato che la notte dovrà restare a casa. È la novità che riguarda i 2 fratelli originari di Lentini, protagonisti del venerdì pomeriggio da Far West ad Augusta. Ora sono in attesa del processo. Erano scesi dalla terrazza dove stavano facendo dei lavori con un obiettivo: colpire i 2 vigili urbani che poco prima avevano multato una signora per avere parcheggiato l'auto in doppia fila. Ormai anche fare una multa diventa un problema. Eh sì, diventa un problema, e soprattutto questa, la cosa che mi fa rabbia è che i signori non avevano preso nessuna multa, hanno deciso di imbattersi in un confronto fisico senza avere neanche, non c'è il motivo neanche quando si prende la multa, figuriamoci quando non si prende. Quindi queste azioni vanno condannate. Per i 2 giovani agenti soltanto qualche giorno di prognosi, ma è il comandante a volerci mettere la faccia. Loro, ci dice, vanno tutelati. Ma io per forma ritengo che qualsiasi comandante debba metterci la faccia, qualsiasi cosa ne risponde il comandante e nessuno si deve permettere di toccare gli agenti. Queste immagini stanno facendo il giro del web, con la condanna che arriva in rete, ma anche dal vivo. Penso che sta diventando un paese molto ma molto pericoloso. Cose che non si sono in passato mai sentite dire, purtroppo non so perché c'è un sacco di gente che è impazzita. Siamo tutti a rischio, sia i vigili urbani sia i cittadini, ad Augusta siamo tutti a rischio. A Palermo un incendio doloso ha danneggiato una villa confiscata alla mafia e affidata a un'associazione che si occupa di ragazzi disabili con lo spettro autistico. L'incendio mette a rischio anche l'avvio della stagione estiva. Maglio Viola.
Fiamme nella villa confiscata alla mafia e da 5 anni usata da un'associazione sportiva dilettantistica che segue ragazzi con disabilità o disturbi dello spettro autistico. Ignoti sono entrati nella villa dell'associazione Il Sottomarino in via Trapani Pescia a Pallavicino, hanno forzato una finestra e appiccato le fiamme, danneggiando cucina, elettrodomestici e attrezzature ludiche. La scoperta l'ha fatta il presidente Giulio Polidoro, che ha raccontato tutto con un videomessaggio sui social mostrando i danni. È chiaro che noi faremo di tutto, ci sbracceremo per rimettere in piedi la struttura e per ricominciare. Polidoro ha presentato una denuncia alle forze dell'ordine e racconta che l'associazione stava preparando già il tempo d'estate che doveva partire a metà giugno, ma adesso è a rischio. Ieri ho passato un pomeriggio qui con gli agenti della Polizia di Stato e della Scientifica e con i Vigili del Fuoco che hanno fatto tutti i sopralluoghi, i prelievi e tutto quello che serviva. Loro faranno il loro lavoro, noi continueremo a fare il nostro, innanzitutto la ricostruzione e poi essere sempre vicini ai nostri amici. Il sottomarino non affonda e naviga anche controvento, ha aggiunto in un altro post Polidoro, annunciando una raccolta fondi per ricostruire quel che è stato distrutto, perché la solidarietà è più forte del fuoco, dell'odio e della paura e farà tornare a vivere quel luogo speciale, ha concluso. A Palermo il recupero del Bayesian fondato ad agosto, è arrivata a Porticello la prima chiatta, il veliero tornerà in superficie entro fine mese. Marco Cullà. È ormai tutto pronto per le operazioni di recupero del veliero Bayesian inghiottito dal mare di Porticello nel corso di una tempesta. Lo scorso agosto anche la gru galleggiante Evo Life 10 è arrivata al porto di Termini Imerese per recuperare il super yacht. In quella notte di agosto morirono 6 persone, tra cui il magnate e proprietario dell'imbarcazione Mike Lynch. Il mezzo da 5.695 tonnellate di stazza lorda è una delle gru marittime più potenti d'Europa. È arrivata in anticipo dopo il passaggio da Rotterdam nei Paesi Bassi, ha completato l'assemblaggio delle attrezzature per il sollevamento pesante e il reclutamento degli esperti di recupero marittimo impegnati nel progetto. E invece è arrivata nel pomeriggio a Porticello la chiatta Evo Life 2. Si tratta di una struttura galleggiante multiuso con 700 metri quadrati di spazio sul ponte e gru di bordo, con un equipaggio di base accompagnata da un rimorchiatore di supporto italiano. Nelle operazioni di recupero del relitto saranno impegnati sommozzatori esperti, piloti di veicoli subacquei telecomandati e altro personale marittimo specializzato. Il Bayesian dovrebbe tornare in superficie entro fine mese. Una breve pausa e poi la nave Amerigo Vespucci in transito a Giardini Naxos. L'Amerigo Vespucci, la nave scuola della Marina italiana, in transito verso lo Stretto di Messina, incanta Taormina Giardini Naxos, uno spettacolo anche per i tanti turisti che stanno affollando la Sicilia sfruttando il bel clima di questi giorni. Francesco Triolo. I 3 alberi inconfondibili e vele bianche che si stagliano verso il cielo. L'Amerigo Vespucci è un vanto italiano, la nave più bella del mondo, è stata ribattezzata e oggi ha solcato le acque siciliane al largo tra Giardini Naxos e Taormina, regalando uno spettacolo unico. E l'occasione di vederla dal vivo è stata colta immediatamente da tanti turisti che in questo ponte quasi estivo di inizio maggio affollano il comprensorio taorminese. Grande è stato l'entusiasmo nella baia di Naxos per il suo passaggio, seguita da vicino da diverse barche e motoscafi che hanno potuto ammirare i suoi 101 metri di lunghezza. È sicuramente un onore per tutti noi, per la mia comunità, avere a Giardini l'Amerigo Vespucci, che rappresenta veramente uno spettacolo meraviglioso, che incanta sempre e ci fa riflettere su quelle che sono le possibilità italiane nel campo della Marina Militare. Quasi una sfilata quella della storica nave scuola nell'ambito del Tour Mediterraneo 2025, un itinerario simbolico e celebrativo che tocca alcuni tra i porti più affascinanti, con l'obiettivo della missione di formare i giovani allievi ufficiali della Marina e consolidare il legame tra la nave e i territori costieri italiani e stranieri, celebrando la bellezza del patrimonio marittimo e culturale del Mediterraneo.
Sino al 6 maggio la Vespucci sarà a Reggio Calabria, quindi farà tappa a Palermo dal 7 all'11 maggio per poi proseguire verso Napoli, Cagliari, Gaeta, sino a Livorno e Genova. A Taormina rimangono invece i tanti turisti che hanno scelto la Sicilia, 93% il tasso di occupazione delle camere nel comprensorio grazie anche alle bellissime giornate degli ultimi giorni. A Taormina già pronte le spiagge e caldo estivo in Sicilia che è previsto sino a lunedì. Musica d'autore al Teatro Pirandello di Agrigento con Tricarico. Sentiamo Davide Sardo. È bastato un pianoforte, qualche parola sussurrata e l'anima nuda di un artista per incantare il pubblico del Teatro Pirandello di Agrigento. Tricarico ha scelto proprio la città dei templi per la data zero del Light Blue Festival. La rassegna musicale promossa dall'omonima associazione è attesa a Realmonte dall'1 al 3 agosto con la sua quarta edizione. Con Buonasera, io sono Tricarico, spettacolo diretto da Franco Godi, il cantautore milanese, reduce dal premio Tenco e dal palco di Sanremo, ha celebrato 25 anni di carriera riportando al centro l'autenticità della musica d'autore e il suo brano d'esordio Io sono Francesco. Brilla, scintilla, brilla in fondo al mare, venite bambini. Sul palco ha proposto anche alcuni dei brani più significativi del suo vasto repertorio, regalando al pubblico un viaggio emozionante tra musica, parole e memoria. Ad aprire la serata, l'eleganza sonora dell'artista francese Dewey. Una breve pausa, poi il calcio. Oggi attendono sfide importanti il Palermo e il Catania. Eccoci al calcio, Serie B, trasferta delicata per il Palermo che oggi alle 15 rende visita al Cesena. Dionisi pensa ad un mini tour over, Verre e Ranocchia si candidano per una maglia da titolare. Marco Gullà. Come nelle montagne russe, il Palermo sta chiudendo ormai il suo campionato confermando l'ondivago rendimento. È mancata sempre la continuità, che invece hanno avuto squadre come Sassuolo, Pisa e Spezia e in parte anche la Cremonese. Rosanero adesso attesi dalle ultime 3 partite della regular season. Il Palermo è sesto, ma ancora non ha la matematica certezza di giocare i playoff. Non c'è tempo neanche di pensare a quello che è stato, anche se dovremmo analizzarlo perché è stata una partita non positiva nei risultati e nella prestazione, soprattutto nel secondo tempo, però dobbiamo ripensare alla prossima, dobbiamo recuperare energie, dobbiamo recuperare positività e mettere dentro tutto nella prossima partita. Dionisi sta pensando ad alcune novità in vista della sfida con il Cesena. L'obiettivo è apportare qualche modifica per ridare energia a una squadra apparsa in affanno nella ripresa con il Südtirol. Verre si candida per una maglia da titolare, potrebbe esserci spazio anche per Ranocchia. Ceccaroni ha un problema alla spalla destra, potrebbe giocare Nicolau. Serie C è il giorno di Catania-Giugliano, pubblico delle grandi occasioni al Massimino. Toscano si affida all'11 migliore. Marco Carli. Le sicurezze che provengono dalle ultime uscite e dalle formazioni messe in campo, ma anche le sicurezze che derivano dalle alternative. Pensiamo a Dalmonte, autore dell'assist per Inglese a Potenza, o Sturaro che ha salvato sul tiro di Berrengia. Quelle alternative che fino a 2 mesi fa al Catania non c'erano e che adesso ci sono nel momento migliore della stagione. In avvio di playoff con il Giuliano in casa, 2 risultati su 3 da sfruttare contando sulla stessa concentrazione. Dobbiamo continuare sulla strada che abbiamo intrapreso, che ci ha portato a fare tante vittorie, a fare tante prestazioni convincenti, a alzare il nostro livello competitivo con le altre squadre. Intanto il gruppo si arricchisce della presenza di un nuovo dirigente, Zarbano nel ruolo di direttore generale, per lui accordo biennale, sarà allo stadio. Tornando a Toscano, il tecnico, a proposito di sicurezza, si affida a interpreti che hanno fatto la differenza per il Catania nelle ultime gare. Un 11 collaudato con l'alternativa a centrocampo rappresentata da Quaini. Un 11 che ha dato risposte. Celli per esempio, Oraimo, così come Lunetta fra i trequartisti. Devi fare la partita da Catania, devi fare pronto ad affrontare un primo turno di playoff nella giusta maniera e al meglio di te stesso.
Catania Giugliano sarà come sempre seguita da Telecolor, 3 ore live con inizio alle 19:30, collegamenti con lo Stadio Massimino, commenti da studio e a fine gara le interviste ai protagonisti. Bene, tutto per questa edizione del mattino, la prossima vi ricordo alle 14, grazie per l'ascolto e ancora buona domenica.